Qual è stato il più grande comico a sfruttare le potenzialità della TV? Chi era quel comico che aveva fan del tipo Michael Jackson, Frank Sinatra e Charlie Chaplin? Quest'ultimo forse il suo più grande fan. Lo scopriamo in questo video. Tuffati nel mio mondo. Ciao, io sono Dandy Danno e faccio il comico visuale. In questo canale ti parlo della comicità, della sua storia, il nostro vlog e i nostri spettacoli. Oggi voglio raccontarti la storia di un grande comico che ha fatto grandi fortune, ma è stato criticatissimo in un'epoca molto bigotta. So bene che ci sarà qualche critica su questo video, ma lo accetto. Ognuno di noi potrà dire la sua nei commenti, ma solo dopo aver guardato tutto il video. Ci stai? Ok, oggi ti voglio parlare di Benny Hill. Thank you very much, it's very nice to be here. Sì, il comico inglese che si vedeva tra uno sketch e l'altro di Drive-In negli anni '80. Ah, non c'eri? Ah. Quell'uomo cicciottello con la faccia da monello troppo cresciuto, che inseguiva ragazze scosciate o scollate e finiva preso a ombrellate da una vecchietta o inseguito da una folla arrabbiata, come in una vecchia comica. La comicità di Benny Hill è datata, anzi nasce datata. Facce buffe in primo piano, smorfie, classici double take, un mescuglio di comicità fisica che ha fatto ridere mezzo mondo negli anni 70-80, odiata e rimossa nel Regno Unito, ma amatissima nel resto del mondo. Te lo ricordi? Sì? No? E allora guarda qui. Naturalmente Benny Hill è stato marchiato come sessista. Io invece credo che ci sia un equivoco a monte. Un comico in quanto tale fa quasi sempre ridere per le sue sciagure, le sue incapacità, le sue mancanze, i suoi disastri. Anche e soprattutto con le donne. Un comico non può essere in una posizione di potere rispetto a una donna perché semplicemente non farebbe ridere. Noi invece ridiamo perché il comico non ha fortuna con le donne, non sa parlare con loro, non sa fare bella figura. Semmai ridiamo del fatto che lui creda di fare bella figura. Il comico, per definizione, è in inferiorità rispetto alle donne, come in questo caso. Per questo gli vogliamo bene, perché in lui vediamo la nostra inadeguatezza, la nostra incapacità, la nostra paura di non piacere. Alle soglie del 30° anniversario della sua morte, il comico Benny Hill rimane comunque un enigma. Gran parte della sua ispirazione è venuta dai suoi primi anni di lavoro a Southampton. Ha vissuto da solo per molti anni nella sua casa di sua madre a Western Gardens. Tuttavia, non esiste ancora un memoriale per una delle star più famose della televisione. Alfred Houghton Hill è nato nel 1924 a Bridge Street a Southampton. In seguito ha cambiato il suo nome in Benny in omaggio del suo comico preferito Jack Benny. Molti dei suoi personaggi sono iniziati da lì. Visitava i negozi di abbigliamento locali, chiedendo vestiti per preti e simili. Alla fine lasciò Southampton all'età di 17 anni, diretto a Londra nel 1955, perché ha avuto il suo spettacolo in televisione. Al culmine della sua popolarità negli anni 70, The Benny Hill Show è stato uno dei più grandi spettacoli show della TV britannica. Lo slapstick sbarazzino in stile un po' vaudeville era, ma
e rimane enormemente popolare in tutto il mondo. Secondo quanto riferito, Charlie Chaplin aveva uno scaffale pieno di film di Benny Hill nel suo ufficio. Hill ha rilasciato raramente interviste e il suo stile di vita solitario ha alimentato voci e storie bizzarre sulla sua vita privata. La sua tomba al cimitero di Hollybrook a Southampton è stata violata dopo una settimana, dopo che le voci che era stato sepolto con la sua collezione di gioielli d'oro. Pazzesco! Le risate che strappava Benny Hill però avevano innescato un compromesso nella sua vita, a differenza dalle sue gag. Se da un lato, quello farsesco, era possibile notare ed apprezzare il suo essere circondato da belle donne in maniera costante, dall'altro il nostro amato Alfred Hill era una persona molto sola. Non ha mai sofferto per questo, mai caduto nel baratro della depressione o della solitudine. Fortunatamente sapeva stare in pace con se stesso, sapeva stare da solo. Nonostante l'ampio successo, non mancarono le critiche di sessismo rivolte al suo show. Un anziano che inseguiva le donne succinte fece storcere il naso a molti, ma Benny Hill rispedì tutto al mittente. Anzi, addirittura sottolineò come l'oggetto della farsa fosse proprio l'uomo, rappresentato come un vero e proprio inetto, sfigato, un buffone. Le donne hanno circondato perennemente la vita di Benny Hill, ma mai nessuna in maniera costante e duratura. Timbrato il cartellino di uscita, Benny tornava da solo nella sua casa londinese, in cui regnava l'umiltà. Devi sapere che sebbene avesse un patrimonio a 6 zeri, il comico non amava vivere nel lusso. Raccontano infatti che preferisse farsi risuolare le scarpe piuttosto che comprarne di nuove e che il cibo che mangiava fosse anche di seconda scelta. Non gli importava, era tutto dedito al suo lavoro. Voci che rimasero tali, come ad esempio il fatto che l'attore inglese pretendeva di essere chiamato Mr. Hill, anche nell'intimità, per una questione di rispetto. Gli anni 90 iniziarono a diventare per lui il principio di un calvario. A causa del suo peso, il suo fisico iniziò a risentirne, tanto da avere un infarto. L'altra faccia della medaglia però coincideva con il fatto che molte star iniziarono ad andare spesso a trovarlo, sempre più spesso. Come ad esempio Michael Jackson, che andò in ospedale a portargli personalmente i suoi saluti. Poco prima del 1991, anno dell'infarto, la Thames Television licenziò Benny Hill, lasciandolo così senza lavoro. Un anno dopo il suo primo campanello d'allarme, il suo cuore si fermò definitivamente. Logica conseguenza di chi si rifiutò di farsi impiantare un bypass dopo il primo. Il suo corpo fu rivenuto solamente 24 ore più tardi, deceduto sulla poltrona. Benny Hill è stato un grandissimo comico, discusso certo, ma anche un uomo ligio e solitario. Ha studiato molto il vaudeville e la comicità della Keystone per raffinarla e metterla al passo dei suoi tempi. Benny ha certamente sconvolto, provocato, fatto discutere. Ma non è il mestiere del clown quello di resettare tutto? Di mettere in discussione i nostri dogmi e le nostre paure? Non è questo il clown? Non è anche questo fare il comico senza parole, colpendo direttamente la pancia e facendo ridere senza pensare a quello che succedeva dopo? Grazie Benny, anch'io sono un tuo fan. Spero che il video ti sia piaciuto. Ora so bene che vorrai dire la tua, mi farà piacere risponderti. E anche se non sei d'accordo. Se ti piacciono le storie di grandi comici e di grandi comiche e se l'argomento ti interessa, iscriviti al canale e guarda i suggerimenti che ti ho lasciato.
È bello condividere la propria passione. Ciao, al prossimo video.